Navighiamo in laguna verso Murano, a est di Venezia. Qui siamo già arrivati alle Vignole. A Venezia tutto il territorio è al top, tutto è patrimonio dell'umanità UNESCO, la città, la laguna, le isole, ma ci sono posti super visitati e super affollati e altre zone che viceversa rischiano l'abbandono. Questo è l'unico bar che c'era. Era che c'era, sì. Venivamo qua a fare le merende perché avevano le uova loro, i salami con i maiali loro. Le Vignole, storicamente, era un'isola agricola, uno degli orti della Serenissima. È cambiato il mondo. Quindi c'è un abbandono di questo posto. Un abbandono. Guarda, il vaporetto, la fermata alle Vignole, dentro, nel gabbiotto dove la gente aspetta il vaporetto, c'è una piccola biblioteca, dei libri a disposizione di chi deve aspettare. E effettivamente è questa la Venezia che volevo capire, vedere, la tranquillità assoluta che fa il paio con un po' di senso di abbandono. È incredibile che qui siamo in linea d'aria, vicinissimi a Piazza San Marco, è un po' surreale, è un'isola divisa in due parti, un chilometro quadrato in tutto, ci saranno 40-50 persone. Ma eccolo là, un abitante delle Vignole. Attacco bottone e mi racconta che si chiama Luigi, è abruzzese, ma vive e lavora a Venezia da 50 anni. Io però sarei curioso. Se non sono indiscreto, ti posso chiedere com'è che sei arrivato ad abitare qui? Sono venuto qua alle Vignole proprio perché preferisco abitare in questo luogo più che abitare in una città che è nelle condizioni in cui è oggi la città di Venezia. 100.000 turisti al giorno. Beh, le Vignole, certo, è un bel posto. Abito attaccato all'acqua, ma anche con le spalle alla terra e ai carciofi. Ma è un po' fuori mano. Da dove siamo noi, in 10 minuti, 10-12 minuti, col vaporetto si arriva in città. E tra l'altro il piccolo tragitto sul vaporetto è ben diverso che fare mezz'ora in metropolitana, non so, a Milano o da qualche altra parte, no? Allora Luigi, mi hai dato una specie di biglietto da visita però particolare. C'è scritto: certo. Un gruppo di abitanti dell'isola delle Vignole ha costituito di recente l'associazione no profit Veras. Vignole, energia rinnovabile, agricoltura sana. Esatto, proprio così. È nata purtroppo da una disgrazia. Nel novembre del 2019 l'acqua granda, l'inondazione che ha sommerso Venezia, ha coperto l'isola con 70 centimetri di acqua salmastra che ha bruciato i campi. Però spesso capita questa cosa nel nostro paese, è che dalle disgrazie in qualche modo le comunità riprendono in qualche modo energia, no? Reagiscono. E la nostra associazione sostanzialmente è un esito di questa reazione, una sorta di resistenza all'abbandono di questi luoghi. Quindi Veras, composta da volontari con varie competenze, ha deciso di realizzare un progetto per far ripartire l'agricoltura sull'isola. Abbiamo chiesto qua al demanio marittimo, la possibilità di avere un'area. Per offrire nuove opportunità a chi vuole rimanere, hanno deciso di creare un parco agroambientale pubblico. Agroambientale vuol dire mantenere la tradizione dell'agricoltura sana, tipica di questi luoghi, e anche mantenere le caratteristiche ambientali straordinarie che questo luogo ha. Il progetto è già concreto. Intanto abbiamo cominciato a fare la pulizia, abbiamo tagliato circa 26.000 metri di rovi. E prevede anche un impianto fotovoltaico. Che è in grado di dare energia pulita a tutte le persone di questa piccola isola, e quindi una serra agrovoltaica, una serra fotovoltaica, è in grado ovviamente di consentire la coltivazione degli ortaggi come da tradizione. Venezia, votata all'acqua, ma che però si gioca la propria identità restando sempre coi piedi per terra.